La festa della patrona Santa Margherita Ligure ha recuperato quest'anno tutti i suoi antichi riti, un momento di grazia secondo l'arcivescovo di Genova Marco Tasca, che ha presieduto l'Eucaristia in Basilica e la processione con l'Arca della Santa. Vuol dire riprendere anche la nostra storia con tutto quello che è, quindi anche queste belle tradizioni che ci hanno tramandato i nostri padri, e quindi un riprendere un po' uno stile di vita che ci collega a quella che è la nostra storia. Sono soprattutto gli anziani della città a ricordare con affetto e nostalgia i riti che in passato caratterizzavano i festeggiamenti. Ricordo specialmente quando mettevamo i lumini in mare, tutti tanti che li facevano le donne di Ghiaia e facevano tanti. Adesso li compriamo perché i tempi sono cambiati, però è una bella festa, la festa della città. È una festa antica dei nostri vecchi, che mi ricordo ero bimbo, mi compravano le braghette nuove perché era la festa. Dei 2 anni segnati dalla pandemia si è conservato il momento di preghiera in Piazza del Sole. Abbiamo dato quest'anno un tema riprendendo un verso di una canzone di Franco Battiato, trovare l'alba dentro l'imbrunire. Ci è sembrato un verso evocativo anche un po' del mistero della resurrezione, che appunto nell'oscurità anche dei nostri tempi ci invita a guardare quelle piccole luci che vanno valorizzate e che vanno custodite. Per Don Gianni Emanuele Muratore, che a settembre intraprenderà un nuovo incarico diocesano, si è trattato dell'ultima festa di Santa Margherita vissuta come parroco. Occorre attraversare anche un po' tutta la fatica così del cambio, aprendosi con fiducia alla novità. L'arcivescovo Tasca ha individuato nella vita della Santa, Vergine e Martire, una testimonianza da seguire anche per i cristiani di oggi. Siamo chiamati veramente ad essere in questo mondo segno di contraddizione, che non vuol dire andare contro, ma vuol dire sapere che il nostro stile di vita è uno stile di vita che viene dal Vangelo, che Gesù Cristo ci ha insegnato, e sappiamo che questo vuol dire essere molto attenti a vivere in questo mondo, però sempre orientati dalle scelte che il Vangelo ci ha insegnato e che i santi e i martiri ci hanno regalato.